sabato 13 luglio. Oggi si festeggia Sant'Enrico. Il proverbio del giorno è: tanto cammina lo zoppo quanto lo sciancato. Ed ora l'oroscopo della Sibilla. Ariete, giornata poco esaltante ma proficua. In ambito lavorativo, domestico, interpersonale, volendo potrete sciogliere qualche nodo. Questioni burocratiche e faccende pratiche più impegnative di qualsiasi battaglia oggi riescono facilmente. Toro, una giornata in linea con le più rosee aspettative grazie al sestile Luna-Mercurio. Clima disteso in casa con gli amici, piacevoli chiacchierate, comunicazione fluida in famiglia, viaggi per il weekend tranquilli e a prova di code, ritardi ed intralci. Gemelli, la giornata è propizia per chi sente il bisogno e la voglia di rafforzare i legami con l'ambiente familiare, anche a costo di un piccolo sacrificio. Un problema familiare affrontato con la disponibilità a rivedere le proprie posizioni si chiarisce. Cancro, uniti alla terra da una fune di concretezza gettata dalla luna in Vergine, Mercurio ed il sole in Cancro guadagnano solidità e forza e lucidità. Un mix di intuizione e rigore logico realizza in ogni campo i risultati sperati. Notizie da amici di vecchia data. Leone, è il momento giusto per sviluppare l'attività o per rendere il vostro rapporto di lavoro più stabile e sicuro. Finalmente riscuoterete un credito. Emotivamente giocherete in difesa, ma nelle faccende economiche sarete efficaci e costruttivi. Vergine, la luna armonica Mercurio al sole in Cancro è garante di idee vincenti sia per la professione che per quanto riguarda le vicende familiari. Conciliare gli svaghi e gli amici con il lavoro oggi vi riesce alla grande. Viaggi, gite al mare o in campagna. Bilancia. Arrivato il fine settimana potete staccare la spina. Una giornata per rilassarsi, accantonare le preoccupazioni e godersi il sospirato riposo. Non pretenderete troppo quando le circostanze sono contrarie. Seguite le indicazioni che la vita quotidiana offre. Scorpione, il transito della luna in Vergine, armonica Mercurio, rimette le cose al loro posto. Un intuito lucido e penetrante rende possibile ogni traguardo. Affrontare con saggezza tutto e tutti, ascoltando soprattutto chi conoscete e stimate, vi indirizzerà per il meglio. Sagittario, tirando in ballo il lavoro, la luna in Vergine ha un effetto stancante. Situazioni che richiedono precisione vi fanno sentire inadeguati. È naturale che dovendo dedicare la giornata a faccende noiose, siate un po' sottotono, svogliati e contrariati. Capricorno, in sestile a Sole e a Mercurio, la Luna in Vergine ricompone i contrasti, appiana i malintesi, offre l'opportunità di un viaggio conciliatore. Avrete l'opportunità di chiarire alcune questioni in ambito amoroso o familiare. Non perdetela per orgoglio. Acquario, quando il convento passa una giornata tranquilla, anche se poco frizzante, soprattutto di questi tempi bisogna saggiamente ringraziare. È sorprendente che proprio voi abbiate voglia di normalità, di piccole cose, di rassicurante routine. Pesci, benché Mercurio la renda meno pungente, la luna in Vergine non può esimersi dal rifilarvi qualche noia. Multe scampate per il rotto della cuffia, avete la possibilità di ricucire l'intesa, di farvi perdonare qualche intemperanza, di spiegare ciò che vi turba.